cadi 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 ho scelto? non mi aspetta volevo farti il filmino dai sempre lamenti io devo soffiare e soffia il naso io ti aspetto non ho il problema vuoi te lo soffio io? ehm? vuoi te lo soffio io? si ti ho fatto il filmino così lo metti su youtube ma si così tutti i tuoi amici ridono di te eh? perchè riderebbero? dai sei salita che sembravi un rano mi hai chiesto?